Ciao a tutti ragazzi, io sono Umberto e ben ritrovati in questo mio nuovo video. Oggi in questo video voglio parlarvi di una persona che non è normale, ma veramente ragazzi non sto scherzando, non è normale sotto ogni punto di vista. Primo perché è uno stupratore seriale e secondo ha ben 24 personalità. Ragazzi, avete capito bene, sto parlando di una persona che ha dentro di sé ben 24 altre persone e mi sto riferendo appunto a Billy Milligan. Ma prima di cominciare questo video, lo sapete benissimo ormai, come di consuetudine vi invito ad iscrivervi a questo canale, tempestare di like a questo video, attivare tutte le campanelline e commentare tantissimo. Ma ora partiamo. Billy Milligan nasce il 14 febbraio del 1955 in Florida da Dorothy Pauline Sand e Johnny Morrison. I suoi veri problemi iniziarono alla tenera età di 4 anni. Infatti il disturbo dissociativo dell'identità e le violenze inflitte dal patrigno, la sua mente si disgregò, o meglio si divide in 24 identità differenti. Ma di nessuna di esse però Billy aveva coscienza. Infatti avvertiva soltanto vuoti di memoria e sentiva delle voci, rimanendo del tutto inconsapevole delle azioni compiute da tutte le altre personalità. Sospeso da scuola perché trovato a vagare per la città in totale stato di trance, a soli 15 anni venne ricoverato per la prima volta nel Columbus State Children's Hospital, un ospedale psichiatrico dove il dottor Harold Brown gli diagnosticò una nevrosi isterica con aspetti passivo-aggressivi. Dopo appena 3 mesi, dopo pressanti richieste della madre, Milligan fu dimesso, seppur con l'obbligo di continuare la terapia anche a livello ambulatoriale. Il continuo stato confusionale che lui viveva si alternava a brevi momenti di lucida, ma ragazzi, ma proprio brevi, e dove soprattutto in quei momenti era completamente disorientato e tentò più e più volte di togliersi la vita. Infatti la prima volta fu a 16 anni, quando salì sul tetto della scuola per gettarsi di sotto. Ma in quell'occasione Regan, una delle sue personalità, prese il controllo della sua coscienza e gli impedì di buttarsi. Da quel momento, ragazzi, Billy fu tenuto per ben 7 anni in un costante stato di incoscienza delle sue personalità che gli impedirono nuovamente di togliersi la vita. In realtà, però, la vita sociale di Billy era vissuta via via dalle varie personalità che si manifestavano alternandosi a seconda della situazione. Espulso dalla scuola superiore nel 1972, a 17 anni Milligan riuscì ad arruolarsi nella Marina Militare statunitense, dove fu addirittura nominato sottufficiale. Ma dopo a malapena un mese, una volta appurata la sua instabilità mentale, ovviamente fu congedato all'istante. Ma qua iniziò proprio la sua vita da criminale, perché l'8 luglio del 1972 fu arrestato per sequestro, stupro e aggressione a mano armata a danno di 2 prostitute. Archiviata però l'accusa di sequestro, Billy fu comunque riconosciuto colpevole per gli altri capi di imputazione e venne affidato appunto al campo correttivo giovanile a Zanesville in Ohio, dove ci rimase per lunghi 14 mesi. Il 14 gennaio del 1975, a 20 anni, venne arrestato con l'accusa di aver rubato degli stupefacenti in una farmacia che si chiamava Great Drug Store. A questa però si aggiunse l'accusa di aggressione e rapina a mano armata a danno di diverse vittime nelle piazzole di sosta delle contee di Fairfield e Hawking. Consigliato dall'avvocato George Kellner, il 25 marzo successivo si dichiarò colpevole di rapina aggravata, ottenendo così uno sconto di pena per le aggressioni nelle aree di sosta, ma in compenso subì una condanna da 2 a 5 anni per la rapina proprio in quella farmacia. Il 9 giugno però fu trasferito nell'istituto correttivo di Lebanon presso il Cincinnati per poi essere rilasciato sulla parola il 26 aprile del 1977 su libertà condizionale.
Il 27 ottobre dello stesso anno però Billy fu nuovamente arrestato, questa volta però con l'accusa di aver rapito, stuprato e rapinato in piena mattina 3 studentesse dell'Ohio State University. Riconosciuto però dalle vittime tramite foto segnaletiche e identificato anche da varie impronte digitali lasciate sulla portiera di una delle auto delle ragazze, fu messo in carcere in attesa di processo. Durante però la preparazione della difesa emerse un comportamento strano dall'accusato. Infatti ogni volta che veniva interrogato sembrava essere una persona diversa. Una volta ad esempio appariva fragile, insicuro, quasi sull'orlo addirittura di una crisi di pianto. La volta successiva, magari in un'altra domanda, si dimostrava arrogante, risoluto, ma non solo, anche apatico. Sottoposto a una prima perizia psichiatrica condotta dal dottor Will Driscoll, gli venne diagnosticata una schizofrenia acuta. Interrogato successivamente dalla dottoressa Dorothy Turner, psichiatra del Southwest Community Mental Health Center in Columbus, in Ohio, Billy cominciò a far emergere tutte le altre identità e fu allora che gli fu diagnosticata il disturbo di personalità multipla, il che permise ai suoi 2 avvocati difensori, Gary Schwetka e Judy Stevenson, di costruire l'intera difesa sulla sua infermità mentale. Il 16 marzo del 1978 però Billy fu trasferito nell'ospedale psichiatrico Harding Hospital, sempre in Ohio, per essere giudicato idoneo o meno al processo. Qui trascorse 7 mesi della sua vita, durante il quale il dottor George Harding riuscì a convincere le svariate personalità a tenere sveglio Billy per tentare il processo di fusione. Questo processo però prevedeva la conoscenza da parte dell'identità principale, quindi ovviamente il vero Billy, con tutte le altre sue personalità. Queste furono invitate a comunicare fra di loro mentre Billy era sveglio, in modo tale da superare l'amnesia e ricordare tutte le attività, gli spostamenti e i pensieri di tutte le varie identità. Solo a quel punto si sarebbe potuto procedere alla fusione di tutte le personalità. Ragazzi, questo tipo di lavoro che quello psichiatra gli aveva fatto sembrò effettivamente funzionare e, giudicato pronto per il processo, a questo punto fu portato davanti alla corte. Intanto però il caso Milligan diventò un vero e proprio caso mediatico. Tutti quanti ne parlarono, giornali, media, si interessarono tantissimo alla sua vicenda, nonostante però i tentativi degli avvocati di tenere nascosta, almeno per il momento, questa storia. La pressione esercitata però su Billy fu talmente forte al punto che la sua fragile fusione cedette e 2 delle sue personalità si dissociarono. Il processo senza giuria iniziò il 4 dicembre del 1978. Dopo aver ascoltato le varie testimonianze verbali e le varie relazioni psichiatriche, Milligan fu giudicato non colpevole per infermità mentale. Il giudice però successivamente, pur conoscendo la colpevolezza dell'imputato dei suoi reati, concluse che all'epoca dei fatti non era nel pieno possesso delle sue facoltà mentali e quindi per forza di cose non era responsabile delle sue azioni. In accordo con la difesa e l'accusa, Billy fu trasferito all'Athens Mental Health Center, sempre in Ohio, per ricevere le adeguate terapie stabilite dal dottor David Cole. Nonostante la regressione, tutte le personalità di Billy si dimostrarono collaborative e decise di riabilitarlo per fargli acquistare credito presso la società. Proprio in questo periodo Billy decise di far conoscere la sua storia al mondo intero e dimostrare quali danni può provocare la violenza sui minori. Pensate che cedette addirittura i suoi diritti per un libro e un film, dichiarando di voler utilizzare parte del ricavato per aprire un centro per la prevenzione di abusi sui minori. Ragazzi, pensate che durante la sua permanenza in questo ospedale psichiatrico emersero altre ben 13 personalità. Gli indesiderabili, così si chiamarono tutte le personalità che normalmente erano tenute a tacere dalle personalità dominanti, ma improvvisamente iniziarono a ribellarsi e uscire fuori allo scoperto.
Ne emerse successivamente un'altra che si rivelò la più importante. Il maestro, così si chiamava, ovvero la somma di tutte le personalità distinte e la vera fusione tra di loro di tutte le loro conoscenze, di tutti i ricordi e non solo, ma anche talenti, ovvero il vero Billy Milligan. Grazie alla terapia usata dal dottor Cole, l'alternanza incontrollata delle varie personalità diminuirono un po' alla volta, mentre Billy, il maestro, riuscì a rimanere fuso per periodi sempre più lunghi. Raggiunto però un apparente equilibrio, Billy fu reintrodotto gradualmente nella società, in modo tale da permettergli di ricostruire tutte le sue relazioni sociali. Evitata la condanna per i reati commessi nei confronti delle 3 studentesse, rimaneva da scontare la pena delle aggressioni nelle aree di servizio. E non solo, ma anche la rapina alla farmacia Grey Drug Store nel 1975. Queste accuse però furono state aggravate dalla violazione di una delle clausole stabilite per la libertà vigilata, ovvero quello di non possedere armi. Milligan però ne possedeva diverse in casa sua, come tra l'altro constatato dal rapporto di perquisizione al momento del suo arresto nel 1977. All'uscita di questi nuovi eventi, sperando di ottenere la non colpevolezza anche per quei vecchi reati, gli avvocati di Billy si appellarono nuovamente all'infermità mentale e chiesero il ritiro della dichiarazione di colpevolezza rilasciata da Billy nel processo del 1975, ma questa volta venne rifiutata. La tensione causata dall'attesa del processo, le nuove accuse di presunto stupro a danni di 2 pazienti dell'ospedale di Athens e i continui tentativi da parte della stampa di screditarlo gettarono Billy in un profondissimo stato di depressione che lo fecero purtroppo dissociare nuovamente. Milligan tentò nuovamente di togliersi la vita e di fuggire da quell'ospedale. Appurato per forza di cose che l'Athens Mental Health Center Hospital non era più in grado di garantire il suo trattenimento nella struttura, Billy fu trasferito il 4 ottobre del 1979 in un manicomio criminale di massima sicurezza. Questo manicomio, ragazzi, si chiamava Lima State Hospital for the Criminally Insane. Le procedure di trasferimento furono favorite dall'intervento diretto di 2 esponenti politici, Mike Stinziano del Partito Democratico di Columbus e Claire Ball per il Partito Repubblicano di Athens. Nell'ospedale psichiatrico di Lima, a Milligan fu diagnosticata una schizofrenia pseudosociopatica con episodi dissociativi, respingendo con forza la precedente diagnosi di personalità multipla. La nuova terapia che purtroppo gli fu somministrata in quell'ospedale accentuò ancora di più la sua malattia, portandolo così alla definitiva disgregazione di tutte le identità, e Billy per questo motivo fu tenuto addormentato dalle altre personalità per impedirgli di togliersi la vita. Inoltre, all'interno dell'ospedale, Milligan fu provocato e addirittura vessato e picchiato brutalmente. Fin dal suo internamento a Lima, e a maggior ragione ancora più di fronte alla consapevolezza delle violenze che ha dovuto subire. Infatti gli avvocati di Billy chiesero in varie udienze il suo trasferimento nuovamente all'Athens Mental Health Center, ovviamente per cercare di somministrargli delle cure più adeguate, ma ogni volta il giudice dispose la sua permanenza in un manicomio di massima sicurezza, ritenendolo un pericolo per se stesso e per gli altri. Il 19 novembre del 1980, dopo che il Lima State Hospital fu trasformato in carcere, Billy fu trasferito al Dayton Forensic Center, una struttura di massima sicurezza circondata da doppia recinzione, sormontate da rotoli di filo metallico con delle lame pensate un po' avvolte intorno al filo spinato e con un sistema di sicurezza decisamente molto più rigido rispetto a tutte le altre carceri.
Ma il 22 settembre del 1981 avvenne l'ennesimo trasferimento in un altro manicomio criminale sempre di massima sicurezza, ovvero il Central Ohio Regional Forensics Unit di Columbus, dove, assistito dalla dottoressa Judith Box e in seguito dal dottor John Davis, Milligan finalmente ricevette le cure idonee, ovvero le cure per il disturbo dissociativo della personalità. Il 22 dicembre dello stesso anno Billy sposò la sorella di un paziente del Dayton Forensic Center, ma dopo poco più di un mese la donna scappò, sostenendo di non riuscire più a sopportare la pressione dei mass media. Pensate che fuggì con l'auto di Billy dopo aver prelevato tutti i soldi depositati sul conto corrente che lei aveva in comune proprio con Billy. Il 15 aprile del 1972, ormai giudicato totalmente innocuo, Billy fu trasferito nuovamente all'Ates Mental Health Center. Lì, dietro restrizioni e sotto una strettissima supervisione, ricominciò a seguire nuovamente la terapia del dottor Cole. Nel 1988, quindi ragazzi ci stiamo sempre più avvicinando ai giorni nostri, dopo altri 2 trasferimenti nei manicomi di Massillon e di nuovo al Columbus, Billy Milligan ottenne il rilascio definitivo. Il 1 agosto infatti del 1991 gli psichiatri dei tribunali dell'Ohio lo dichiararono ormai fuso, ovvero totalmente guarito dalla malattia di disordine mentale, pertanto non più soggetto a revisioni psichiatriche. Lì a quel punto ragazzi si trasferì in California, dove divenne proprietario di una casa di produzione cinematografica, ovvero la Stormy Life Production. Nel 2012 però ragazzi qui arriva una terrificante notizia, perché gli venne diagnosticato un tumore gravissimo. Billy però questa volta, per questo tipo di motivo, venne ricoverato nuovamente in un ospedale di Columbus, dove purtroppo a causa di questo tumore perse la vita il 12 dicembre del 2014 a soli 59 anni. Ragazzi, che dirvi, anche per oggi questo mio video termina qua. Io spero davvero che vi sia piaciuto. Se è così mi raccomando commentate. Ma un'altra cosa raga, iscrivetevi al canale e attivate tutte le campanelline. Noi ci vediamo molto presto nel mio prossimo video. Ciao a tutti raga e stay tuned.